Presidente, oggi si consegnano gli attestati dei maestri del lavoro del nuovo anno. Ieri una bella cerimonia a Palermo e oggi anche qui ad Agrigento. Sì, oggi è la continuità di quello che è a Palermo è successo al Teatro Politeama, dove 6 agrigentini sono stati insigniti con la Stella al Merito del Presidente della Repubblica e oggi anche noi qui ad Agrigento li abbiamo accolti, li stiamo festeggiando, anche noi consegneremo loro dei gadget, la tessera di iscrizione e altri piccoli regalini e soprattutto per far conoscere loro la stragrande maggioranza dei maestri del lavoro di Agrigento. Voi svolgete anche un ruolo importante nel territorio, l'incontro che fate ogni anno nelle scuole per sostenere i valori della legalità, della sicurezza, insomma tanti argomenti. Sì, anche quest'anno abbiamo addirittura potenziato gli incontri dell'anno scorso, dove abbiamo incontrato circa 2000 ragazzi delle scuole superiori di secondo grado. Quest'anno siamo arrivati a 22 incontri e ne abbiamo altri 10 in programmazione e cerchiamo di avvicinare il mondo scolastico a quello lavorativo, soprattutto nel territorio di prossimità, per evitare che i nostri migliori cervelli possano fuggire o al nord Italia o all'estero. I criteri della scelta? I criteri della scelta? Avete scelto denominativi agrigentini, secondo quale criterio? No, i criteri, la segnalazione avviene da parte delle aziende pubbliche e private che intendono, chiaramente noi li abbiamo visitate, gli abbiamo parlato e scelgono i loro migliori collaboratori che meritano questo premio, perché ottenere la Stella al Merito del Lavoro, che ricordo è un titolo cavalleresco conferito dal Presidente della Repubblica, è come dire, il premio ed è anche un esempio per gli altri compagni di lavoro perché i migliori vengono premiati.